Ci troviamo a Illasi, nell'est veronese, oggi una delle grandi terre per l'interpretazione dell'amarone della Valpolicella, uno dei grandi vini della tradizione enologica italiana. Qui la famiglia Trabucchi coltiva le uve, corvine e corvinone per l'80% e poi rondinella, oseleta e croatina, interamente in regime biologico. L'amarone della Valpolicella Trabucchi di Illasi viene vinificato con una lunga maturazione in barricche e in parte in botti grandi, che si prolunga fino a circa due anni, ai quali fa seguito un lungo periodo di affinamento in bottiglia. Bellissimo colore granato luminoso, naso straripante di piccoli frutti in confettura, di tabacco, di cuoio, di cacao e ancora ammallo di noce, grafite, sensazioni lievemente balsamiche e un finale quasi di incenso. Gentilezza, morbidezza, ma anche grinta, muscolarità, pienezza. Questa è l'ammirabile sintesi dell'amarone della Valpolicella. La bocca rimane profumata, densamente avvolta dalle sensazioni e dai ricordi del vino, che si prolungano in una persistenza quasi infinita. Grandissimo rosso, da servire in ampi calici a 18 gradi. Accompagna i grandi arrosti, i grandi piatti di cacciagione, ma lo suggeriamo in particolar modo su uno stracotto di asina accompagnato da polenta.